Incertezza di Tudor Argesi Pende alla mia finestra l'erba azzurra del cielo, come lungo mille fili scendono infinite stelle. L'anima è una spugna che assorbe le lacrime, lenti delle stelle, ad una ad una, bianche, lucenti e tremanti. L'alanugine della mia tristezza si avvolge di notte alla tristezza. Le ciglia di Dio cadono nel mio calamaio. Apro il libro, il libro si lamenta, cerco il tempo, non c'è tempo, vorrei cantare, non canto, esisto, sembra che io sia e non esisto più. Il mio pensiero, di chi è pensiero, in quale racconto o idea mi viene alla mente che forse ho fatto parte di tutto. Scrivo qui, curvo, senza memoria, ascoltando la voce strana dello stagno e del frutteto. E firmo Tudor Argesi